Non lo so. Amici di Sportisti, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al No Camp di Capaci. Siamo nella provincia di Palermo e Isola Athletic Palermo. Siamo nella 9ª giornata del campionato della Serie C1 siciliana di futsal. Le due rose convocate per questo sabato pomeriggio: l'Isola in maglia bianco-blu, la formazione di Massimo Buccheri con Abate e Morione a disposizione per la porta, poi Morena, Catanese, Catalano, Sorrentino, Pitarresi, Finocchio, Arato e Guttilla. L'Athletic Palermo risponde invece in completo bianco con David e Mazzola per la porta, poi lo bianco Virzì, Tuzzolino, Tuvè, Fiorentino, Pillitteri, Giuliano, Delisi, Vallecchia, Tabita e Di Cara. L'arbitro della partita è Lorenzo Davaro di Marsala. Il secondo arbitro invece è David Sparacello della sezione di Palermo. Clima sereno qui a Capaci Campo Neutro per questo match Isola Athletic Palermo, che inizierà in contemporanea con tutti gli altri match in programma questo pomeriggio. Isola che è al 7° posto in classifica, 10 punti, vuole tornare alla vittoria. Un successo non arriva ormai da 3 partite. Oggi potrebbe esserci la possibilità contro un Athletic Palermo che è soltanto su di 2 posti al 5° piazzamento in classifica. 14 i punti per quanto riguarda la squadra di Alfonso Miosi, reduce da 6 risultati utili, tutti comodi. È iniziato il match con l'Athletic in possesso. Da una parte para Abate nell'Isola, dall'altra invece Mazzola. Questi due i portieri titolari. Mentre per quanto riguarda i giocatori di movimento, adesso il possesso è di Pitarresi, ci sono anche Catanese, il tocco di Arato e infine Sorrentino. Athletic in possesso invece con Tuvè, adesso Fiorentino, allarga tutto da Tuzzolino, lo scambio assieme a Giuliano. Questi 4 sono i giocatori di movimento titolari per Miosi. Si riparte da una rimessa laterale, 20 minuti di tempo effettivo per tempo, cronometro che è praticamente sotto la nostra postazione. Avanza l'Isola, esce Mazzola comunque a sorvegliare l'avanzata di Arato. Athletic in velocità con la giocata di Alessandro Giuliano a sfiorare un grandissimo gol, doppio passo, non soltanto uno, poi a sfiorare il palo, però c'è stata una deviazione e allora corner per la squadra ospite. La stava prendendo Tuvè, riparte Mirko Sorrentino, adesso il pallone di Catanese fino in fondo, contrasto contro Giuliano, la rimessa è per l'Athletic. Sale Tuvè, il capitano dell'Athletic. Qui il passaggio è sbagliato con Sorrentino ad andare in velocità.
Athletic che alla fine risolve. Tuzzolino aggira l'avversario Giuliano, poi la presa in due tempi di Gregorio Abate, l'esperto portiere che lancia a tirare in porta Sorrentino. Risponde anche l'altro portiere in campo tra le due squadre, ovvero Giovanni Mazzola. Cala la sera qui a Capaci. Luci che si dissolvono verso il buio. Sono le 5 del pomeriggio, ma già con l'arrivo delle stagioni con più freddo, l'autunno e poi l'inverno, le giornate giustamente finiscono prima. Possesso Athletic con Tuzzolino, qualche finta, poi si rifugia dietro da Fiorentino che però deve controllare meglio anche i tempi. Mazzola si prende un rischio gigantesco, la ripartenza di Giuliano, Tuve non lo manda in profondità e allora possesso Isola con il servizio su Arato. Sorrentino non l'aggancia bene Pietro Arato e allora rimessa laterale ancora per l'Athletic Palermo, più pericoloso in questi primi minuti, anche se l'Isola ha avuto le sue chance approfittando degli errori degli avversari, trovando anche il portiere dell'Athletic Mazzola. Rimessa per l'Isola. L'anno scorso la salvezza all'ultimo alla playout contro la Veco Palermo. Ci fu retrocessione invece per l'Athletic sotto il nome di Resuttana San Lorenzo, poi ripescato in estate. Praticamente una sfida salvezza si poteva considerare fino all'anno scorso. Adesso queste due formazioni sono comunque in posizioni di classifica tranquille. Qui il tiro deviato, voluto così da Tuzzolino, non c'è stata nessuna deviazione per i due arbitri e allora rimesse laterali. Sono ben 17 i presenti qui nella gradinata a cielo aperto del Nou Camp. Fanno parte anche dirigenti delle due squadre e qualche interessato a guardare questa partita di C1. Tuve sale, destro angolato, il tocco di Abate per il corner in favore dell'Athletic. Il tiro in diagonale di Francesco Tuve, battuta effettuata per l'Athletic fino in fondo, si cerca il dribbling con Fiorentino, il pallone torna dietro, il tocco di Tuzzolino, scambio, insiste Tuzzolino, reclama un fallo, non c'è nulla, nessun fischio qui, avanza l'Isola che arriva fino alla porta, poi il tiro deviato in angolo da Mazzola, l'occasione per Arato che ha avuto il pallone da buonissima posizione dopo una serie di deviazioni arrivate dalla fascia sinistra. Il tiro messo in angolo da Mazzola e allora Pitarresi, il passaggio per Catanese, ancora Arato,
a sfidare Fiorentino. Arato si affida dietro, sempre a Salvo Pitarresi. 1-2 Arato, pallone lungo. Anche in questo caso l'Isola ha avuto la chance, trovandosi lì al limite dell'area, e calciare verso la porta. Sorrentino non va, e allora Catanese, ancora Sorrentino largo, dietro Pitarresi, Sorrentino, Pitarresi, Arato, la squadra dell'Isola al giro palla, cercando di ottenere continuità nella sua manovra. Il lancio lungo di Abate verso Sorrentino, chiusura in rimesse laterali di testa con Tuzzolino. Pitarresi, passaggio per Sorrentino verso l'interno da Catanese in mezzo a 3, non passa, fermato in maniera regolare da Giuliano. Poi c'è il fischio ad interrompere il gioco. È tutto a posto però per Catanese, che si è rialzato. In campo Umberto Vallecchia nell'Athletic Palermo. La mossa di Alfonso Miosi dalla panchina. Tuzzolino allarga da Vallecchia, il nuovo entrato Vallecchia, scambio, il pallone dentro, respinge Abate. Rimessa laterale, batte Vallecchia, girato ancora Vallecchia, dentro il tentativo di Giuliano, ancora l'Isola che si difende. Mancino ancora in diagonale, ancora Abate. Ci prova l'Athletic Palermo con più insistenza. Serve anche forse un po' di potenza in più. Qui il tocco di Arato, il più cercato in casa Isola. Il pressing su Vallecchia, entrato a dare molta dinamicità in campo. Sorrentino, la scivolata regolarissima di Lo Bianco, entrato poco fa. Il destro murato a Tuzzolino, non fa andare in porta l'Athletic. Pallone ancora per Lo Bianco, risponde Abate e viva Mancino. Abate ancora su Tuzzolino, assoluto protagonista il portiere dell'Isola, che chiede la sveglia ai suoi assieme alla propria difesa. Si cambia il campo, ma non con precisione. Allora rimessa per l'Athletic. Lo Bianco, Tuve, Vallecchia non può andare con Mirko Sorrentino in pressing. Vallecchia stavolta giù da Giuliano, il recupero però di Arato verso l'interno da Catalano. Sorrentino ce la fa a prenderla Pitarresi. Arato, Sorrentino, Pitarresi, il capitano dell'Isola, ancora Sorrentino dietro da Abate. Fa scorrere questo pallone, finisce sul fondo. Dentro Marco Tabita in casa Athletic. Invece qui il passaggio per Vallecchia, trattenuta, fallo
di Pitarresi. E allora calcio di punizione. Dietro, apri gli occhi. Cartellino giallo per Salvo Pitarresi. Punizione interessantissima per l'Athletic Palermo col mancino Vallecchia oppure con il destro Lo Bianco. Arriva il fischio, parte Vallecchia basso sulla barriera composta dal solito Pitarresi, presenti da solo. Lì battuta larga, la conclusione alta di Tuve, abbondantemente oltre la traversa. Time out, 0-0 tra Isola e Athletic Palermo. Qualche secondo poi si ripartirà con le due squadre che hanno approcciato bene al match. Athletic più pericoloso, soprattutto con Giuliano, anche Vallecchia con la sua presenza entrato dalla panchina. Occasioni interessanti anche per l'Isola, con il Sorrentino pronto a colpire. Le due squadre si sono affrontate anche nell'ambito della Coppa della categoria, con la vittoria dell'Isola per 4-3. Non si giocò però qui al Nou Camp, ma a Isola delle Femmine, borgata marinara della città metropolitana di Palermo. In quella situazione ci fu la doppietta di Catalano, i gol di Pitarresi e Sorrentino. Per l'Athletic le reti di Delisi, Puzzolino e Virzi. Athletic eliminato in quel secondo turno, dato che ci fu anche la sconfitta in casa anche contro lo Sporting Alcamo. Isola che invece ancora deve giocare l'ultima partita proprio in casa dell'Alcamo. Qui le possibilità davanti la porta di Giovanni Mazzola, Vallecchia messo giù, tutto regolare, c'è il tiro fuori di Arato, l'occasione per l'Isola. Il tutto per accedere alle semifinali. Il recupero di Sorrentino davanti Mazzola, incredibile l'occasione fallita dall'Isola, la più grande della partita. Qui la conclusione affrettata di Tabita finisce sul fondo. Possibilità per l'1-0 per la squadra di Bucchieri. Delisi allarga, Tuve dietro da Lo Bianco. Isola, a parte le occasioni, squadra molto sveglia ad approfittare degli errori avversari, soprattutto nel possesso palla, ma le occasioni mangiate restano nella cronaca della partita, con la possibilità sfumata di passare in vantaggio.
questo Athletic che sul piano dello svolgimento delle trame offensive ha avuto la meglio nel produrre le occasioni. Qui un passaggio sbagliato, regala la rimessa all'Athletic. Non è la prima volta che succede proprio in quella zona di campo. La battuta di Lo Bianco, si torna da Tuve, ancora Lo Bianco in verticale, un po' troppo ambizioso questo passaggio per Tabita, che si doveva un attimo infilare e poi scattare verso la zona delle corner alla sinistra di Abate. Arato dietro, Catalano in mezzo a due, il tocco di Lo Bianco finisce nella zona della panchina dell'Isola. Isola che appunto è la squadra della borgata di Isola delle Femmine, Athletic Palermo, che invece è la seconda squadra di Palermo per quanto riguarda il calcio a 11, mentre nella futsal qui subisce il palo da parte di Pitarresi, a un passo per il vantaggio dell'Isola, e qui l'Isola reclama ancora di più la possibilità di passare, e comunque rimessa laterale per la squadra di Buccheri. Athletic Palermo invece che si trova un po' nel traffico per quanto riguarda le squadre a rappresentare il capoluogo siciliano nel futsal. Con il Città di Palermo che ha raggiunto la promozione in A2. C'è anche il Palermo, avversario stesso dell'Athletic nel campionato di C1. C'è comunque la voglia di investire per crescere nel movimento. Arato, il manzino dentro, con nessuna possibilità di gol. Nuovo recupero, da una parte all'altra si gioca. Adesso Morena dietro da Catalano con calma. Indicazioni ad alta voce per Miosi ai suoi, più silenzioso invece Buccheri. Pressione su Delisi da parte di Catalano, che si prende la rimessa. Pitarresi di prima Arato, la prende però Tuve, e allora Di Cara, entrato da poco. Di Cara continua a essere una partita che viaggia sull'equilibrio. È sempre però l'Athletic ad avere queste occasioni anche buttate sul fondo. Qui il calcio di punizione per la squadra di casa, una punizione guadagnata da Giacomo Catalano. Si batte adesso Arato, alzata, un regalo per Mazzola. Di Cara,
il passaggio di Tuve, doppio rimpallo e rimessa Isola. Di Cara vicinissimo a conquistarla per i suoi, ricambia un po' il favore l'Isola, rimessa Athletic, time out nuovamente, squadre a ridosso delle proprie panchine, indicazioni da entrambe le parti. La richiesta maggiore potrebbe essere questa, dato Isola il maggiore cinismo davanti alla porta, dato che diverse occasioni sono sfumate così. Manca ancora un pizzico di cattiveria anche all'Athletic, molti palloni calciati oltre la traversa e anche di tanto, nel tentativo di fare male agonisticamente ad Abate. Si riparte a far rotolare il pallone qui al Nou Camp. Con questa rimessa laterale in favore dell'Athletic, lanciato il pallone in zona centrale, Giuliano pressato, poi il tiro da fuori di Tuve, anche questa volta pallone largo Di Cara, giù da Tuve, spallata su Di Cara, regolare, l'Athletic va in profondità, bloccato dell'Isi all'ultimo, riparte l'Isola, Morena, però è sempre la stessa storia, pallone perso, ripartenza avversaria, nessuna occasione per segnare. Tuve largo, si accentra, passaggio per Giuliano, Suola se la porta un po' a spasso questa palla, poi cerca di aggirare Catalano, c'è il recupero da parte sua, subisce anche fallo il numero 9 dell'Isola, cartellino giallo per Giuliano, il giallo alla battuta c'è l'altro 11, anch'esso ammonito, salvo Peter Resi. Sempre 0-0 il parziale. Arato non può andare più con la presenza di Tuve, e allora rimessa Isola sempre con Pietro Arato. Serve dietro il destro un po' debole di Peter Resi, centrale per Mazzola, riparte l'Athletic in velocità con Fiorentino che si accentra, allarga tutto da Delisi, Abate tra le gambe, se la ritrova, raso e terra, bassa, poi grande il passaggio con tunnel un po' all'indietro per Fabrizio Morena. Delisi, Athletic in possesso, il tiro da fuori, il gol sotto porta di Giuliano, dopo il tiro di Tuzzolino, il gol dell'Athletic Palermo, il tap-in di Giuliano sotto la porta, tutto nato però dal destro, da fuori area di Tuzzolino, il gol però è di Giuliano, il pallone non aveva attraversato ancora la linea di porta. Allora 1-0 con la rete segnata da Alessandro Giuliano.
E adesso l'Isola diventa una squadra presumibilmente ancora più arrabbiata di prima, date le occasioni che ci sono state nel periodo di equilibrio sullo 0-0. Il possesso palla dell'Athletic, ancora Giuliano in mezzo a due, non va con Sorrentino che blocca tutto, il tocco di Tuve, l'alzata di Sorrentino dall'altro lato, nessun aggancio però per Finocchio. Chi non può sbagliare questa casa, va bene così, dai. Dai, Pedro, dai, Pedro. Come on. Dai, Mirko, buttala dentro. Pallone molto invitante per Sorrentino, l'uscita non perfetta di Mazzola che comunque fa ripartire i suoi. Allora Atletica in proiezione offensiva, secondo palo, allontana Finocchio, l'arrivo da dietro di Tuve a mandarla fuori. Lo possiamo confermare il gol di Giuliano sull'assist barra tiro da fuori di Tuzzolino. Peter Resi dietro, Abate non può trovare la testa di Samuele Finocchio. Piliteri giù da Tuve, andare indicazioni a Tuzzolino, poi l'Atletic non si intende con questo pallone che è andato a scorrere sul fondo. Corner Isola, giova tutto da dietro, il tiro di Pitarresi che può andare, scambio con Sorrentino al volo, Sorrentino poteva anche calciare da lì, Atletica in velocità per rispondere a questo pallone perso. La conclusione di Tuzzolino, pallone che addirittura finisce sopra la rete che praticamente delimita il campo in altezza, possiamo dire dal cielo, pallone che è entrato in qualche buco ed è andato a restare lì sopra gli occhi di tutti. Per fortuna i palloni ci sono, qui ne viene calciato uno da Giuseppe Lobianco, bloccato centralmente da Abate. Finocchio, rimesso però Athletic. Buona. Tuzzolino giù da Fiorentino in mezzo a due, fermato dalla presenza abbastanza fisica di Catanese. La mantiene Tuzzolino, si rifugia da Mazziola, passaggio corto, Tuzzolino, spazio grande per l'Athletic, Lobianco davanti agli avversari, sbaglia il passaggio dentro Vallecchia. Allora la scodellata di Abate, la girata di Pitarresi, la risposta di Mazziola a fermare tutto. Sta mezza palla rete fischio fuori. Stavamo in tiro proprio, stiamo giudicando. La palla sta mezza in quattro. Vallecchia. Miosi chiede di puntare gli avversari, lui va verso l'interno, si incarta un po', poi
l'Isola risolve con Catanese, pallone per Mazzola. Siamo due, dai! Possesso palla Athletic per far finire il primo tempo 1-0 a favore della squadra di Miosi. Sta decidendo il gol di Giuliano, un tapping sotto porta a ricevere un tiro in diagonale di Tuzzolino dalla distanza. Una partita che ha visto l'Isola sprecare anche buone occasioni sullo 0-0 anche davanti alla porta, poi l'Athletic l'ha spuntata. Noi ci ritroviamo tra meno di 10 minuti per il secondo tempo di Isola Athletic. Le due formazioni si dispongono a centrocampo. Siamo pronti per partire. Bagheria in maglia gialla, completamente giallo, Marsala in maglia blu con bande bianche. Il Rocchi al Marsala che prova a distendersi col pallone in verticale, Virotto che sguscia via, mette il pallone in mezzo, è arrivato il salvataggio da parte di Gastone, poi la conclusione da parte di Iannotti. Murato parte forte il Marsala che vuole vuole subito far capire le intenzioni di questo pomeriggio. Molto vicino a Rustico. Qui bello spunto di Matteo Mamona a destra, pal cross in mezzo, deviazione, poi la conclusione di 6 a suo campo, altissima, si era coordinato bene, Gastone con le mani, a cercare Stassi che prova a prolungare di spalletta minore col mancino, Barbera, primo tiro in porta e questo qui, i due centrali del Bagheria, Flamia rimane, e poi Stassi e Minnone, pallone basso in mezzo, Procida la gira col mancino. Ancora corner per i Bagheria. Caracappa stolta sul secondo palo. Costa scavalcato, Gastone va di testa. Pallone sul fondo. Pallone in mezzo. Ferrara non esce. Stassi mette fuori. Per la conclusione deviata. La palla rimane di Ferrara. Con personalità anticipa Rallo. La barriera sembra molto vicina. Da Monte tocca per Iannotti. Deviazione. C'è corner. Fastidioso che lo sia il termine adatto per definire la prestazione di Marseille nel primo tempo. Qui a voto Flamia che ha sbagliato l'intervento, calcia Vetrano sul primo palo, pallone sul fondo, c'è calcio d'angolo. Vetrano arriva a sostegno, Mamone che fa tunnel a Fiorentino e se ne va. Sgasa a destra Mamone, pallone a rimorchio, sta arrivando Rustico che conclude col sinistro, pallone alto, bella azione del Marsala questa qui. Arriva Virzì che si impegna per tenere il pallone in campo, ci esce, va il cross, teso in mezzo, rimpallo, Stassi, la gira Stassi, facile per Barbera. Apre bene su Fiorentino che fa il sombrero, Mamone che angela di Fiorentino che è passato, destra di Fiorentino diventa un cross, arriva Gastone, Ferrara, anzi Barbera, che parata ha fatto Barbera, super, 4 uomini in barriera. Parte Stassi, potente Barbera sul suo palo, ha calciato molto bene Stassi, è riuscita a tenerla bassa. Procida lungo verso Stassi di testa, vola Stassi, Barbera. Vuole averci il Bagheria, Morana per controllo. Lungo per Fiorentino, di testa. Anelli, arriva il fischio all'arbitro. Appena scuoti 4, finisce 0-0, non una bellissima partita. Cammino del San Giorgio Piano in Coppa. Mister, considerazioni sulla partita? Ma oggi è stata un'altra bella prova da parte del gruppo, siamo partiti veramente bene, col piglio giusto, anche Casteltermine ha fatto una bella partita, poi abbiamo aspettato, come hai detto bene tu, la ripresa per fare gol alla prima occasione. Abbiamo concesso qualcosina, quindi lì andremo a lavorare, però siamo soddisfatti perché era un obiettivo passare il turno e quindi ci siamo andati con pieno merito. C'è stato una prestazione, un aspetto particolare della prestazione che l'ha soddisfatta? Ma in alcuni frangenti della partita dove abbiamo sofferto siamo stati belli corti, compatti, poi anche il nostro portiere ha fatto 2 interventi importanti, quindi sono soddisfatto di tutti i ragazzi, soddisfatto della prova del gruppo
che ha messo veramente in campo quella voglia e quella determinazione che serve in queste partite, perché giocare con un vantaggio di 2-0 in trasferta, poi in casa magari sai, certe volte ti puoi lasciare andare perché pensi che il turno sia un po' a favore, e quello è un errore che non si può commettere. I ragazzi non l'hanno commesso, sono stati sempre sul pezzo, e quindi la concentrazione che hanno avuto nella sofferenza mi è piaciuta tantissimo, perché è una grande qualità quella di saper soffrire. Mister ha parlato dell'ottima prestazione di Belmonte che non abbiamo visto nel match di andata, giocato invece da Polizzi, il nuovo portiere che ha disputato la prima partita, però purtroppo nel finale del match ha avuto un brutto scontro. Può parlarci un po' delle sue condizioni? Guarda, abbiamo fatto la risonanza, quindi ancora non sappiamo di cosa si tratta, quindi aspettiamo l'esito appunto della risonanza fatto ieri e lo aspettiamo a braccia aperte. Però Christian oggi ha risposto presente come nelle altre partite. Sappiamo di avere due grandi portieri, e quindi una grande squadra deve avere anche due grandi portieri. Anche oggi ha dimostrato di aver messo in campo una squadra quadrata. Prestazione da segnalare è quella di Jack Serio, che è tornato al gol, un po' la prestazione della sua squadra, in particolare appunto del gol di oggi. Assolutamente sì, Jack lo sappiamo, è un giocatore che a noi ci fa sempre la differenza, ma non solo lui, anche Davide si è sacrificato. A centrocampo abbiamo avuto il piglio del gioco in alcuni frangenti, specialmente all'inizio, e anche in difesa i giocatori alla difesa hanno giocato benissimo, veterano Ivan, anche Gabriele Rubino, e chi è entrato oggi mi è piaciuto tantissimo, e quello è quello che chiedo ai ragazzi: una mano quando si entra in campo, devono dare tutto, e l'hanno data, e quindi sappiamo che possiamo contare su un gruppo di 24 ragazzi e si devono fare trovare sempre pronti. Prossimo appuntamento, si tratta del campionato, appunto si torna in campo domenica 12 novembre contro l'Alba Alcamo che ha pareggiato l'ultimo incontro contro il Bagheria. In che modo vi preparerete? Sappiamo che affrontiamo un avversario che ha subito soltanto 3 gol, quindi è una squadra molto quadrata, allenata bene da Virga, grande allenatore, quindi in settimana andremo a lavorare appunto in prospettiva di questo avversario che dovrà essere nostro. Il ritorno degli ottavi di Coppa Italia porta la firma di Jack Serio. Come valuti la prestazione di oggi della squadra e in particolar modo la tua? Innanzitutto è stato importante portare dalla nostra qualificazione, cosa non abbastanza semplice, perché comunque nonostante la partita dell'andata su comunque un vantaggio importante c'era sempre una gara di ritorno da giocare con un avversario abbastanza ostico. Siamo stati bravi a sbloccarla e bravi comunque a contenere le imbarcate, i contropiedi, tutto quello che era il gioco della squadra avversaria. Oggi ti sei È iniziato il secondo tempo di Isola Athletic Palermo, partita valida per la 9ª giornata del campionato di Serie C1 siciliana di futsal. 1-0 per l'Athletic, sta reggendo il gol di Giuliano sull'assist di Tuzzolino, che praticamente era un tiro in diagonale, soltanto che Tuzzolino poi si è fiondato sotto porta sul secondo palo e l'ha messa dentro. Stanno arrivando anche dei parziali dagli altri campi del pomeriggio, con il vantaggio del Bonifato Alcamo 4-3 sullo Sporting Alcamo nel derby tutto trapanese, 1-1 tra Cus Palermo e Palermo, 1-1 anche tra San Vito Lo Capo e Atletico Monreale. Angolo qui per l'Isola, pallone largo, un regalo per l'Athletic che riparte in velocità con il tiro in porta di Tuzzolino, respinto da Abate. La punta larga però, questa volta di Fiorentino, dalla rimessa alla squadra di casa, che oggi si è presentata con Abate in porta, c'è Morrione in panchina e poi i giocatori di movimento: Morena, Catanese, Catalano, Sorrentino, Pitarresi, ammonito, Finocchio, Arato e Guttilla a completare l'elenco. Atletica invece in maglia bianca, di conseguenza Isola in maglia bianco-blu. Atletica con Mazzola in porta, David in panchina e poi a disposizione in movimento ci sono Lo Bianco, Virzi, Tuzzolino, Tuve, Fiorentino, Pilitteri, Giuliano, Delisi, Vallecchia, Tabita e Di Cara. Qui un misunderstanding
con la difesa dell'Atletica, Mazzola in porta, viene un po' trattenuto Fiorentino, servizio dietro, Giuliano, gira un po' gli avversari, poi scarica su Fiorentino, pallone in rimessa laterale. Fiorentino gira a palla ancora la squadra di Alfonso Miosi. Giuliano, passaggio centrale per Tuzzolino, allarga tutto per il destro in porta di Giuliano, respinto da Abate. Corner per l'Athletic Palermo, pallone dietro, mancino di Tuzzolino levato via dalla difesa, Lo Bianco, largo per Fiorentino che si va a conservare la rimessa laterale. La girata provata da Giuliano, subisce anche fallo commesso da Sorrentino, abbastanza pericoloso nei primi minuti della partita. Poi non ha avuto modo di mettersi più in evidenza. Se ne va Fiorentino lungo la fascia, Atletica un passo a vincere quasi tutti i rimpalli, destro e sinistro, e può andare così l'Isola con Catanese, il passaggio interrotto da Tuzzolino e comunque rimessa laterale per la squadra di Massimo Buccheri. Catanese Arato in pressing su Fiorentino, zona pericolosa dove lasciare il pallone. Imbucata, Atletica davanti la porta, fermato all'ultimo Giuliano regolarmente. La ripartenza di Sorrentino, allarga tutto, Arato sul mancino, vince un rimpallo, poi si affida a Pitarresi, dicevamo ammonito assieme a Giuliano dell'Athletic Palermo nel corso del primo tempo. Sono stati questi due i cartellini gialli estratti dall'arbitro Lorenzo Davaro di Marsala, il secondo arbitro è David Sparacello della sezione di Palermo. Catanese sul destro fino in fondo, Fiorentino al pressing, calcio di punizione. Ciao Rosario. Non ci credo! Cosa vedono i miei occhi? Bravo Catanese, bravo Lucio, dai. Non c'è niente, dai, Cago, fai tu su quello che sono. Però non fare il tito medio aggressivo. Calcio di punizione per l'Isola, col mancino Arato oppure con il destro potrebbe andare Mirko Sorrentino. Arato lascia tutto a Sorrentino, praticamente in testa a Fiorentino, che adesso deve smaltire la botta. Pallonata piena per il giocatore dell'Athletic Palermo. Così partiamo, bravo. Ma perché? Deve momentaneamente uscire Emanuele Fiorentino. Entra in campo al suo posto il capitano Francesco Tuvè. Si riparte dalla rimessa laterale per l'Isola, il tiro di Pitarresi. L'ultimo tocco è il suo, e allora rimessa anche per l'Atletica adesso. Mazziola, così da giocatore di movimento aggiunto.
sempre 20 minuti di tempo effettivo per quanto riguarda questa ripresa. Il recupero di Sorrentino, pallone dietro per Catanese, si è centrato, la mantiene, ultimo tocco stavolta di Tuve, rimessa per l'Isola. Pitarresi punta la porta oltre la traversa, non c'è stata deviazione e allora corner per la squadra di Buccheri, pallone largo, servizio dentro di Arato, prende tutto Mazziola che lancia subito Giuliano il diagonale verso il secondo palo dove stava andando ad attaccare Tuzzolino. Avanti Sorrentino con una delle sue giocate, ripartenza di Tuzzolino e l'Athletic poi si muove sulla fascia mancina, per di più in difesa, dove gira questo pallone piano piano ad andare in profondità. Apertura spallata cercata da Giuliano, il colpo di petto a servire la fascia, ennesima azione del pomeriggio che si perde. Altra interruzione. Pitarresi largo, Sorrentino corto da Catanese, davanti a lui si mette Tuzzolino, nuova rimessa laterale, siamo sempre nel secondo tempo con il gol di Giuliano che sta decidendo la partita per l'Athletic. Sorrentino, altro tiro senza precisione, senza centrare lo specchio della porta. 1-2 che c'è per l'Athletic. De Lisi batte, così abbatte e segna il gol del raddoppio. La rete di Alberto De Lisi a fare 2-0 per l'Athletic Palermo. Si prende il 5 di tutti i compagni, ma anche di Alfonso Miosi in panchina. 2-0 dopo la rete di Giuliano, c'è anche quella di De Lisi. Segnale importante per l'Athletic nel corso di questo secondo tempo. Il recupero del pallone, il passaggio è troppo corto, Sorrentino allarga tutto, Arato, esce un po' Mazziola, adesso rientra tra i pali, scivola nel tentativo di prendere il pallone ad Arato, finisce comunque fuori, non subisce nessun rischio concreto l'Athletic in questa circostanza. L'Athletic adesso più spensierato decisamente. Occhio Sorrentino che dopo il passaggio di Tuve prende il pallone e non va di molto lontano a sfiorare il palo. Qui presa in corsa in scivolata di Giuliano, possesso Isola con il Sorrentino, scambio involontario con Catalano, il portiere poi risolve tutto nel far ricominciare l'azione con più calma. Arato, Sorrentino, ancora Arato, largo Pitarresi, pressing di due avversari, tocco con il braccio di Tuzzolino e allora calcio di punizione per l'Isola che deve crescere se vuole rimontare la situazione. Sorrentino sul mancino, calcia sull'esterno della rete.
molto imprecisa la squadra di Buccheri, sempre difficoltà a centrare questa porta. È calata ormai la sera qui al No Camp di Capaci. Delisi, Tuve, lascia a Tuzzolino. Tuve gira in difesa all'Athletic. La giocata provata da Delisi, il pallone esce. Il giro palla anche dell'Isola con Arato che si vede rubare il pallone, si riparte da Abate, supera la linea di centrocampo, poi con calma serve Pitarresi. Il passaggio sotto porta Sorrentino, Mazzola battuto sul mancino, il gol dell'Isola con Giacomo Catalano che riapre il match 2-1. Passaggio prezioso per il numero 9 della squadra di Buccheri, 2-1. Tutto riaperto a questo punto, la porta si è trovata dopo tantissimi tentativi. Il recupero dell'Isola con un'altra conclusione, stavolta deviata, corner. Time out in un momento sicuramente non voluto dall'Isola, che è andata a crescere nella ricerca di questo gol per riaprire tutto al gol di Giuliano e Delisi. Ha risposto quello di Catalano, adesso sarà un finale di partita molto interessante da seguire. Dagli altri campi 3M Palermo Acragas 1-1, Bonifato Alcamo Sporting Alcamo 4-3. Il vantaggio esterno del Palermo in casa delle Cus per 2-1. 1-1 tra Palermo 89ers e Sant'Isidoro Bagheria, stesso risultato nella sfida tra San Vitolo Capo e Atletico Monreale. Athletic Palermo momentaneamente terzo in classifica in un treno di squadre racchiuse praticamente in 2 punti dal primo al sesto posto. Isola che resta al momento al settimo, ma ancora si deve giocare l'ultima fase di questa giornata, la numero 9 di questa C1 siciliana girone A, sulle 22 totali. Battuta corta, limite ancora Catalano, serve dietro Sorrentino. Riesce male per il passaggio per Pitarresi. E allora rimessa per l'Athletic Palermo. Prova la giocata Vallecchia, recupera Sorrentino. Fallo sì di Vallecchia, ovviamente d'accordo il giocatore dell'Athletic. Arato, Pitarresi, Sorrentino. Scambio con Catalano, poi Sorrentino reclama un colpo contro Giuliano. Un colpo sembra essere al labbro
per Mirko Sorrentino. Cerca di capire la perdita eventuale di sangue. Tutto che alla fine per il 10 della squadra di casa. Mazziola. Occhio all'arrivo di Arato, ancora il portiere dell'Athletic sta per fare tutto da solo. Mazziola, adesso la porta è vuota, Sorrentino cerca di recuperare, intervento di Catalano, cartellino giallo per il portiere dell'Athletic Palermo, estratto dall'arbitro. Ha reclamato l'espulsione l'Isola. Ha cercato di segnare il portiere dell'Athletic, cosa assolutamente non inusuale nel futsal. La battuta della punizione, 2-1 sempre per l'Athletic Palermo in questo secondo tempo. L'Isola vuole il pari dopo aver accorciato le distanze con Catalano. Oh, cercava il fallo, dai! Giacomo, cerca fallo, dai! No! Ma che fai? Prego, stiamo a quinto fallo, aspetta, mancano 8 minuti, quinto fallo, stai calmo! Sorrentino scambia con Pitarresi, il capitano dell'Isola, girata di Catalano. Soltanto rimessa laterale per l'Athletic, qui è per l'Isola. Sorrentino se la porta, poi serve Catalano, la respinta di Vallecchia per il corner a favore dell'Isola. Una decina di minuti alla fine della partita, serie di tocchi dopo la proposta rasoterra. Pallone dietro, Pitarresi, limite scambio con Catalano. Pitarresi insiste ancora, il tiro su Mazzola, respinto centralmente, poi preso dalla portiere dell'Athletic. Catalano, il mancino deviato sul palo da Lo Bianco.
verso la fine di Isola Athletic Palermo, sempre 2-1. Il gol di Giuliano e Delisi, poi Catalano ha accorciato le distanze e l'Isola che sta cercando di pareggiare in questo finale di partita. Sta tenendo di più il pallone la squadra di Massimo Buccheri. Qui Sorrentino non aggancia da buona posizione, il recupero da dietro con la punta fuori di Catanese. Altra grande occasione. Il problema dell'Isola oggi è stato proprio questo, non riuscire a centrare lo specchio della porta, anche da buona posizione a mandare in alto tanti palloni. Anche in situazione di 0-0 qui fallo su Abate, il portiere dell'Isola. Vedi che si è fatto! Vedi che si è fatto! Oh, Massimo! Allora, possibilità dal tiro libero per l'Isola, dati i 5 falli dell'Athletic. Opportunità per pareggiare. Alla battuta andrà Pitarresi, il capitano dell'Isola, nel tentativo di fare 2-2 da situazione di 0-2. Rincorsa lunga contro Giovanni Mazzola tra i pali dell'Athletic. Vai capitano, facciate. Vai capitano. Vai Pita. Convinto Pita, lo sai dove la devi mettere. Vai capitano. Pitarresi centra la porta, il 2-2 dell'Isola con dedica speciale. La squadra di Buccheri ce la fa a recuperare questa partita dopo i 2 gol di svantaggio. Accorcia Catalano, adesso il tiro libero trasformato da Pitarresi, 2-2. Finale ancora più interessante di come lo avevamo previsto. Forza adesso, dice Miosi al suo Athletic Palermo. Arato, stava arrivando il pallone a Catanese, Athletic in ripartenza in 3 ad avanzare. Il tiro da posizione centrale di Giuliano finisce deviato sul fondo. Il tiro in diagonale respinto di Tuzzolino, il passaggio per da fascia con lo bianco, riprende a girare l'Isola e a questo punto il desiderio è quello di vincere. Squadra di Buccheri carica, anche perché sta pressando già da un po'. Adesso è cambiato l'obiettivo, Athletic che invece deve poi ritornare quello del primo tempo per fare propria la partita, anche se in ogni caso gli stimoli vengono da soli in situazioni del genere. Tuzzolino, adesso Giuliano verso l'interno da Tuzzolino. Cetuvè pronto a ricevere, sì, scambio, non è uscita la palla, allora il passaggio dentro per Giuliano a fare 3-2. l'Isola che reclama l'uscita del pallone in fallo laterale. Per gli arbitri è tutto ok, il gol dell'Athletic Palermo che così si riporta avanti.
Il gol di Giuliano, pallone dentro, messo da Arato, respinge Mazzola. Giuliano, girata subita, Isola che sta mandando al tiro, fallo fischiato e calcio di punizione. Pallone d'esterno per la puntata di Lo Bianco, respinta da Abate. Il tiro fuori ancora di Giuliano a sfiorare la tripletta personale. È stato lui a sbloccare la partita, a mandare l'Athletic sulle 3-2 dopo aver subito 2 gol da una situazione di 0-2 a 2-2. Battuta la rimessa laterale, Pitarresi, contrasto con Giuliano, pallone pieno, serie di rimpalli che riportano tutto nella zona di Abate. Sorrentino in pressione, Arato, Sorrentino ne ha 2 davanti, decide comunque di andare ma fallisce la sterzata di Tuzzolino, aggira tutti e poi segna il gol del 4-2. Si prende la scena così Giovanni Tuzzolino. Athletic Palermo nuovamente con il doppio vantaggio a favore, 4-2 al Nou Camp, dopo che l'Isola aveva ottenuto il pareggio grazie al tiro libero trasformato da Pitarresi. Poco fa Giuliano, adesso Tuzzolino. Manca sempre meno alla fine. È entrato in campo nell'Isola Giovanni Morrione, l'altro portiere al posto di Abate. E adesso lui a difendere i pali dei bianco-blu. Pallone regalato Catalano, Mancino, sporcato, poi Sorrentino entra, c'è il fallo contro tutte le proteste dell'Athletic Palermo. Tutto affidato a Sorrentino. Tiro libero. Sarebbe però il calcio di rigore, dato il fallo in piena area. E allora la possibilità di segnare per Sorrentino contro Mazzola, che non è riuscito a parare il tiro libero di Pitarresi. Adesso il pallone è qualche metro più avanti, dato il dischetto del calcio di rigore. L'Isola può ancora riprenderla in questo finale. Sorrentino contro Mazzola. Sorrentino, il gol del 4-3. L'Isola c'è sul calcio di rigore Mirko Sorrentino. Un sacco di dribbling come al solito. Adesso la gioia personale dal punto di vista realizzativo. 3 minuti alla fine.
Occhio alla pallone in profondità, la presa di Morrione. Catalano pressato. Sorrentino, l'autore del gol di poco fa, sul dischetto del rigore. L'apertura abbastanza invitante per Morena. Il pallone però è terminato in rimessa laterali. Pallone gestito con il petto da parte di Giuliano. Cade giù il giocatore dell'Athletic. Pietro, scaldati, si sta ballando e fa scattare Pietro. Sembra Pietro, fallo entrare. La squadra di Miosi torna dietro, poi in profondità cerca Tuve, senza la giusta chance per andare al tiro. Morena, Catalano, suola dietro, sbaglia. Il recupero di Morena, poi l'entrata di Tuve a risolvere. Isola che continua con questi uomini senza quinto di movimento per attaccare con più uomini in questo finale. Ammonito Catanese per questo fallo. Mancano 3 massimo, manca 3 minuti e 3. Non fai un gol ma fatto spazio da macchina. Stavano 3 minuti tipo 30 secondi fa. Tuve trova il varco per lo bianco, poi controlla tutto Morrione. Catalano da posizione difficile, infatti Morrione si è scusato subito di avergliela passata. Tutto regolare qui. Morena, Catalano, Sorrentino, Catalano, Catanese per Sorrentino, ancora largo. Catanese, Catalano, eventualmente c'è Morena pronto a ricevere dietro. Eccolo qui il pallone per lui contro la presenza di Giuliano. Si lotta ancora, tutto regolare secondo l'arbitro in campo, poi Morena sbaglia il passaggio. L'Athletic che può ripartire, si infila così Fiorentino, va sempre fino in fondo. Fiorentino trova Morrione in corner. Bravo! Continua così! Bravo, bravo! Battuta larga regalata all'Isola. Catalano in contropiede la squadra di Bucheri che punta con Arato ad avere una grandissima occasione per fare 4-4. Ne ha avute tante Arato oggi, tutte non sfruttate al meglio. Il destro in porta per il gol delle 5-3 dell'Athletic Palermo. La rete segnata dalla squadra nero-rosa. Il gol del 5-3, nuovamente più 2 per l'Athletic. Gol mangiato, gol subito per l'Isola.
veloci, ragazzi. Quinto di movimento libero in casa Isola e Pitarresi. In questo momento in porta. Avanti l'Atletic, pallone largo, servizio dentro, l'autogol di Catalano per il gol del 6-3. Si fa male anche da sola la squadra di Buccheri. Per la prima volta in partita Atletic in vantaggio con 3 gol di scarto rispetto agli avversari. Esci, ce l'ha! Quando è la parola esci! Bravo Ale! Esci, giocando, esci! Si lotta sempre in zone pericolose del campo. Morena, Pitarresi anticipato la scivolata di Giuliano che finisce sul fondo per fortuna di Pitarresi. Buona posizione per Giuliano, lascia dietro per Tuve, il gol del 7-3. Atletic che ormai ha messo al sicuro questa partita. Un bacio, bravo. Si fa scorrere il tempo per la fine della partita. 7-3 il finale a favore dell'Atletic su un'Isola che ha lottato, sì, poi si è dovuta arrendere la squadra di Buccheri e quella di Miosi per un risultato che va a solidificare questa classifica. Isola che aveva impensierito gli avversari, poi Giuliano e Delisi hanno portato avanti l'Atletic. Il pareggio arrivato con il tiro libero di Pitarresi in seguito alla rete di Catalano, lui che ha realizzato anche un autogol, quello del momentaneo 3-6. Il gol di Giuliano e Tuzzolino aveva accorciato Sorrentino sul calcio di rigore. Nel finale ha segnato anche Tuve per questa vittoria per la squadra nero-rosa, che vale momentaneamente il quarto posto in classifica. Da confermare gli altri risultati: Isola che scende all'8° posto, attualmente 4-4 tra 3M, Palermo e Akragas. Sporting Alcamo avanti fuori casa nel derby contro il Bonifacio Alcamo. Questo Palermo avanti 4-2 sul Palermo, il 3-2 dei Palermo 89ers sul Sant'Isidoro Bagheria, 5-2 San Vitolo Capo in casa contro l'Atletico Monreale al prossimo turno. Isola che sfiderà sempre in casa il San Vitolo Capo. L'Atletic Palermo invece ospiterà il 3M Palermo. È tutto dal Nou Camp di Capaci, grazie dell'attenzione, ciao da Salvo Geraci.